Sì, come si chiama? Non puoi emozionare, vi dica, ma lei come ha fatto a scoprire questa cantante? Non ho corrisciuto in un grande evento, pensavo di portarla a Tre Ponti, per fare il nostro auguro a Don Sebastiano. Allora posso presentare, signori e signori, è un grandissimo onore avere qui questa grande artista, direttamente al Festival di Napoli, signori e signori, Maria Nazionaro! Buonasera, come va bene? E' pronta per farci sentire la sua bellissima voce? Allora, musica, maestro! Maria Nazionaro! Vai! Vai Maria Nazionaro! Quando viene appuntamento Quando viene appuntamento Guarda il mare, guarda il fronte Se ti parla, non risponde Stai distratto con macchie Io te tengo dentro il tuo cuore Sono sempre innamorata Ma tu invece piensa nata E te stai ascoltando me Bravo Quando ti pensavo Quando ti pensaste Se ti temerà in mente Non ci fai morire Nucco oramante Tu mi dici stasi Nacere maggio e mo di no curaccia, e mo la sa.